Bentornati gentili tre spettatori alla piscina Kayong di Sabadell per la finalissima della Final Four di Champions League femminile Sventano le bandiere giallo rosse con la bandiera catalana che qui ovviamente è di casa nell'impianto alle porte di Barcellona Cittadina ovviamente vicina al capitale catalana Il Sabadell è in vantaggio per 11 a 3 nei confronti della formazione del William Main squadra greca La numero 4 Mora e la numero 7 Gordobes per questo inizio di quarto tempo 16-6 con un altro gol il secondo di Gianni Parega E ancora finisce qui, finisce qui con gli ultimi secondi a brazzo alzate a pallone in mano che è ristretto da Tassou Sabadell che va a vincere la sua terza Champions League Tutte le ragazze in acqua, Dali Boniarte insieme a Naviglio Vidal ad abbracciarsi per il tuffo in acqua Il tuffo lo staff tecnico del club da Tassou Sabadell 19 a 10, questo è il risultato finale, spettrono le bandiere a strisce giallo rosse con la stella bianca in campo blu La bandiera catalana con grandi manifestazioni di indipendenza anche allo di fuori dell'impianto della Cagnon A ricordare come sempre la voglia di isolarsi dalla Spagna Ma questo è un titolo che va ad astriversi alla storia spagnola in questa competizione Grazie a tutti